Ragazzi, magari azzeratemi già i timer. Dategli un colpettino se non vanno. Perfetto. Ok. Boh. Dovete presentarvi. Team? Team Lavolambre. 1, workout 1, no? Categoria? Man. Mi raccomando, sullo squat, per ritmo, stendete bene le anche, perché poi essendo a 45 gradi dovete essere belli a bene. Quando volete me lo dite. 10 secondi? 21, 15, 9, vero? 10, 5, 4, 3, 2, 1, vado. 1, 2, aspettatevi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ultime due fate le belle morbide, morbidi. Prendete fiato. Ok. Usa bene il dorso, Andre, stacca bello duro con le scapole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Buona. Ritmo qua, cercate di respirare bene. 1, apri le anche, Andre Cadei, bravo. 2, 3, 4, 5, apri le anche, 6, 7, 8, 9, 10, 11, stendi, Andre, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, fatene ancora 2, 21, ancora una, 22, buono. Riazzerate. Vai, parti già a vogare. Vai, buona. Tanto in pausa dopo. Lui fa pausa. Morbidi, fino a 13, poi morbidi le ultime 2. Morbidi. Stai in quadratura.
Stai dentro, Andre. 1, 2, 3, vai di schiena. 4, 5, 6, 7, duro, Andre. 8, 9, buona. Bravissimi. Aria bene, dai che poi andiamo in pausa, forza. Andiamo. 1, bravi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, ultimi 2, 20, ultimo, 21. A 0 e vado subito, Andre, hai visto l'UA del French? Ale, dai Andre che poi vai in pausa, forza. Duro, chiudi bene le scapole, spingi bene con la schiena. Andiamo. Buono, 1, 2, 3, bravo. 4, rimbalza. 5, duro. 6, durissimo. Sì, ce li hai, 8, 1, duro. Tendi. 9, 8 e 32, si riparte. Prendi quelli che hanno la scritta, bravo. Quant'è, Andre? Ancora 1 minuto e 10, State nell'inquadratura, sedetevi anche se volete sulla panchetta un attimo. ...40 secondi. ...32 secondi, con calma. ...20... ...10... ...5... ...4... ...3... ...2... ...1... ...vai. 1, stendi. 1, 2, stendi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ancora una, buono. Andiamo. Morbidi, Andiamo ragazzi. Morbidi sulle ultime due cal. Andiamo Andrea duro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, buono. Stendi bene già anche la prima rep, piuttosto più lenti, però a respirare. Andiamo. Vicine le kettlebell. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ancora 6, 16, 17, andiamo, 18, 19, 2, 20, 21. Tocca al menù. Andiamo. Gamba, buona. Fatto questo è andata ragazzi, forza, testa adesso. Morbidi, lungo bene il respiro. Bravissimi. Andre, cerca di stare bello duro sotto quella panca, Gonfia bene il petto, chiudi bene le scapole, solido, parti bene braccia tese. 1, 2, 3, 4, 5, 6, buona, duro. 7, ancora 2, duro. 8, 9. Vieni un pochino più fuori dopo. Forza ragazzi, è fatta, è l'ultimo giro. Testa adesso, andiamo. Morbidi sugli squat, respiriamo. 1, 2, stendi. 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, andiamo 17, 18, 19, ultimi due, 20, 21. Via subito, dai che è fatta, eh. Buona, andiamo ragazzi, dai che è finito, forza. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, ultime 2 calorie, forza. Ale, ale, ale. Andiamo Andrea, duro. Stai bene con la testa al limite della panca, eh. Andiamo duro, con quelle braccia, forza. 1, schiena, 2, chiudi bene le scapole. 3, 4, duro. 5, andiamo subito. 6, 7, ultime 2. Subito, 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 2 rep, dai, duro con le scapole, chiudi. 8. Su, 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 su. Una ripetizione. Dai una, subito andiamo. Larga un po' le mani. Ma non ha toccato te. Non farla più. Falla. Ok, buono. È un 2,5, giuro. Andiamo che è un 2,5. Non ce ne... È un 2,5.